Questo invece è il mojito per Giacomino. Sappa l'arte e bevete tutta. Ah, che bel cane. Ah, che cane felice. Ragazzi, chi vuole che vada? E come filmo? E chi che lavora? Va tutti a lavorare al posto mio. Sì, amore, sì. Correndo in mezzo a noi, molti casi siamo noi a far promesse senza mantenerle mai, siamo per caldo. Wow, che bella questa chiesa, abbastanza ancestrale, persa così nelle campagne fulane. Il bello di muoversi in bici. No, adesso mi muovo perché sta iniziando a venire su caldo e sto andando a scoprire una cosa in teoria interessante per i camperisti. Ok, ti ho portato nell'area camper gratuita di Zoppola in provincia di Pordenone, tanto per sperimentare, per provare. Quanti elicotteri che passa da guerra. Sì, no, bruttina, sicuramente tranquilla perché è lontana dalla strada. Da vedere se funziona la corrente. Sì, sei lontano da tutto, quindi insomma secondo me l'unico senso che ha venire qua, ovviamente, a parte fare il carico e scarico, è se tipo hai l'e-bike con la bici e allora vuoi andare tipo a visitare Valvasone, perché Valvasone aveva l'area camper piena, ok? Magari durante la rievocazione storica, no? Allora lì, hai visto, c'è un sentiero di sterrato bellissimo che passa attraverso i campi, stupendo. Eh sì, ufficiale, ho proprio qualche hater, siamo a Valvasone, ti ricordi tu dell'adesivo? Wow, vedi, da noi c'è il paese del Bisat, che sarebbe l'anguilla, c'è il paese del vino, eccetera, eccetera, eccetera. Per me, guarda, che bello, San Francesco è il paese dell'umanità, esatto, perché? Perché si lascia la gente vivere, ok? Qui è legale campeggiare ovunque e la gente si diverte, ma non solo ti lasciano fare, giusto che magari anche altro, però purtroppo Jesolo e tante altre città insegnano che non puoi campeggiare perché sennò non gli vanno soldi poi agli alberghi e campeggi, no, ma vabbè, a parte quello, se no ci dilunghiamo molto. Rubinetti ovunque, vedi, colonnine della corrente, tanta roba, area camper gratuita, tutto gratuito, tanta roba, bellissimo. Per me questo è il mio paradiso, io vengo sempre qua, anzi no, non vengo sempre qua, vabbè, non per essere antipatico, è che se dopo mi arrivano tutti i tu, come spesso accade in certe aree camper, dopo non lavoro più, cioè sono felice che vengano i tu, però non lavoro più e quindi come mi mantengo, hai capito? Cioè il mio tempo dal lunedì al venerdì lo dedico per lavorare, poi se mi trovi sabato e domenica allora no, allora lì sono un camperista come tutti. Che figata, tende ovunque, ma non hanno fatto fare ste robe da piccolo, che figata. Cioè che figata questa, intendo. Alterno il lavoro a delle piccole pause di un quarto d'ora, mezz'ora, sì, no, tantissime, per giocare a basket e andare nella mia piscina. Piscina di Singano, di Singano, di Singano. Ah no, ok, a Singano gli passò immediatamente tutto il caldo, è freddissima, siamo ai primi di agosto, fa un caldo boia fuori ma l'acqua è ghiacciata, non credo di tuffarmi. Anzi scusa, se a te piace tuffarti, tuffati tu, vai! Tutti al mare, che Singano da queste parti deve nuotare. Tutti al mare. Anzi no, vado di qua. Poi fondi in acqua. In questa spiazzetta qui. E cos'è, un formicaio? Può essere. Prima di andare, guarda che razza di farfalla si è mimetizzata. Fa finta di essere morta, fa finta di essere una foglia, guardala, e farfalla, vabbè, sta dormendo, no, si sta mimetizzando, è una farfalla opossum, perché gli opossum sono dei mammiferi che quando si sentono in pericolo fanno finta di essere morti, e quella è la farfalla opossum, molto bella però, molto colorata. Singano dente d'oro dell'Ungheria, un ratto nei tuoi fagioli che vuoi che sia.
spiagge deserte ed affollate, spiagge ormai vissute, catate poi perdute, e mentre il singano va, voglia di stringersi e poi vino bianco, spritz negroni, singanino di montagna, va nel ruscello e non si lagna. No, non è vero, era fredda, mi sono lagnato per la temperatura. E si becca l'ultima spiazzetta col sole che va via. Figa. Se sale, dopo ci si fa male. Oh yeah. It's all about you. One time. I'ma say it's all about you, baby. It's all about you. It's Drew down in the house with my boy Piznock, you know what It's I'm all saying? about you. Yeah, I'ma say it's all about you, but you know I'm lying, no. Yeah. You probably crooked as the last trick. Wanna laugh at how I got my ass caught up with this bad bitch? Thinking I had her, but she had me in the long run. It's just my luck, I'm stuck with fucking with the wrong one. Wise decisions based on lies we live in. Scandalous times, it's games like my religion. You could be rolling with the thug. Instead you with the sweet scrub, looking for some love in every club. I see you staring like you want it. Well baby, if you got it, better flaunt it. Let the liquor help you get a bone it. I'm still tipsy from last night. Bumping the walls as a pause, addicted to the fast life. I try to holler, but you tell me you take it. Saying you ain't impressed with the money you make. Guess it's true what they telling me. Fresh out of jail, life's hell for a black celebrity. So that's the reason why I call. And maybe you with it. Fantasies of a sweating can I... È lo stesso percorso che avevo fatto con la Graziella elettrica, solo che ovviamente non ero andato su per il sentiero delle cascate della Val d'Arzino. È un giro che consiglio a tutti quelli che amano camminare o che hanno un e-bike o sono allenati in bici. Puoi proseguire poi per la Valle di Preone, che è molto bella, e c'è anche un bel ristorantino. Poi ho intrapreso strade a caso, qua c'è scritto Fontanon, vai dentro di qua. Ah, cazzo, no, è troppo, o perlomeno li farei anche d'inverno. Adesso ho il terrore delle vipere, veramente, perché qui c'è la vipera del corno, ragazzi, che è quella che abbiamo visto nelle puntate precedenti che avevamo trovato per strada. Quella è la vipera più velenosa d'Italia, quindi sì, non starei qua tanto a scherzare io. E loro stanno dove ci sono, maggiormente stanno dove ci sono i sassi, anche se a quest'ora, per carità, se ne stanno belle nascoste, però sai, inciampi un attimo, appoggi il piede, come spesso succede, e sale, dove sto andando? Ho preso una roba a caso. No matter where I go, I see the same hole. Every other city we go, every other video. No matter where I go, I see the same hole. Is you sick from the dick or is it the flu? It ain't about you or your bitch ass crew. Every other city we go, in every video explain to a nigga why I see the same shitty hoe. You think it's all about you, but boo, I get down like Drew and my nasty new niggas. You couldn't hold me back, it'd take a fatter track, a lyrical attack. Perhaps it was a visual bluff. When I started to snap, slow your roll, I'm swole, straight in control. Flows a bowl, while hoes hold stroll, hole is set. I told you I'm a skull next. Go digging, cold digging, or go rope. I slide in easily, dry or greasily. Sluts know the cut. I came to fuck, try skeezing me. Running up in you just like Virginia when I've been here. At the most, I fuck a bitch from the West Coast to West Virginia. Every other city we go, every other video. No matter where I go, I see the same hole. Every other city we go, every other video. No matter where I go, I see the same hole. Every other city we go, every other video. No matter where I go, I see the same hole. Every other city we go, every other video. No matter where I go, I see the same hole. Every other city we go, I see the same hoes in the studio, or kicking it in the video. It's gotta be the same ass and thighs, but you's a groupie, baby, and don't look surprised. I can see it in your eyes, that you nothing but a trick. Hang with us, Fuck, se non cado una volta ogni tanto, porca di quella troia.
From the limos down to the Lexus coupes, we be flossing, and all females love that, especially when you're dope, platinum, and your own wax. So when I met you, I really didn't have to say much, cause me alone just made you wanna taste and touch. Don't be tripping if I run up in you and your whole crew. I'ma still let you know, girl, that it's all about chill, chill, chill. Ciao Fufi! Come? Non ho capito. Cosa? Cosa? Mi par cosa? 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 Guarda Giacomo che cervo grande, guarda, occhio, vedi che i corni, qua fuori dal camper, hai visto? Ciao, salutalo, non ho capito, cosa? Attento, ciao, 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 mi vicino gentile, il camper. Stamattina sopra la città c'era un sole caraibico. Ero pieno di energie e di idee, e col proposito di compiere un'impresa eccezionale sono sceso in strada per trovare un socio, forse una guida, qualcuno che mi aiuti a vincere la sfida di realizzare qualcosa che ti faccia ricordare dalla gente che so qualcosa di unico e di grande. Così nei pressi dello stagno di Cologno vedo una tipa bella come un sogno che fa il bagno, quindi mi avvicino, porgo la mano, piacere sono Ax, poi le spiego il mio piano. Lei dice: ciao, io sono Susan De Fighetti. Ciao. Quando passo lascio i giovanotti cotti, infatti li sconvolgo con il mio sedere. Ballo sul tubo come mestiere, sposare un calciatore è la mia più grande aspirazione, oltre all'aprire un centro di liposuzione per ballerine. Scusa, non mi sembra un'impresa a me affine, No. poi al ballo e al calcio non sono molto incline. Impresa eccezionale